Ma io ce l'ho un perfetto amore libero, anzi due. Con loro non importa cosa fanno o non fanno, basta che da ciò che fanno venga gioia. Non importa cosa scelgono, basta che abbiano da ciò che scelgono tempi di felicità. Basta, è la stessa cosa percepisco da loro verso me. Sono addolorato dai loro dolori, preoccupato dai loro problemi, ma allegrato dalle loro gioie, entusiasta dei loro entusiasmi. È la stessa cosa percepisco da loro verso me. Non importa chi altri amano, e quanti, e quanto, e come, non importa per nulla. È la stessa cosa percepisco da loro verso me. È un amore libero, eppure non superficiale, anzi profondo, perché il loro sentire mi penetra dentro, senza filtri o ripari. Si parla di qualsiasi cosa, ci si vede per voglia di vedersi. È un vero amore libero, esiste, io con loro ce l'ho. Loro sono Lucia e Francesco, i miei figli. Loro sono Lucia e Francesco, i miei figli.